Adesso è ufficiale, Luciano Spalletti sarà il nuovo tecnico della Juventus. In realtà sarà il terzo tecnico a libro paga della Juventus perché si accomoderà di fianco a Igor Tudor, ennesima vittima di questo periodo purtroppo bianconero, e a Thiago Motta che è ancora lì alla ricerca della squadra ideale che lo capisca. Comunque, a parte queste battute, è stata una giornata caratterizzata dall'incontro tra la dirigenza bianconera, quindi Damien Comolli, e il tecnico di Certaldo. Sembrava ci fosse ancora qualche dettaglio da limare, però poi in serata è arrivato il semaforo verde. Come al solito, ragazzi, prima di iniziare questa chiacchierata vi invito ad iscrivervi al canale, che è completamente gratuito, ma poi soprattutto lasciate un mi piace e commentate non tanto per l'algoritmo, ma perché lo scopo è quello di creare una community. Ve lo dico sempre, il valore a questi video lo aggiungete voi con i vostri commenti, perché ci dà l'opportunità di scambiarci opinioni, che sappiamo che nel calcio sono un po' il pane quotidiano. Comunque dai, il cerco si era già ristretto e c'era comunque la sensazione che l'incontro di oggi potesse essere quello decisivo tra Spalletti e la Juventus, con Paladino che ormai si era un po' defilato, anche se aveva la sponsorizzazione forte da parte di di Modesto, che lo conosce molto bene, e poi invece Mancini apparentemente non era mai stato proprio in corsa, perché era più un'idea che c'era stata quando si era esonerato Motta e poi si era andati ad assumere Igor Tudor. Spalletti è a 66 anni, arriva chiaramente dal naufragio alla guida della nazionale italiana, che è stata una parentesi un po' inusuale per uno come lui, che in carriera ha praticamente fatto sempre bene ovunque è andato. Pensiamo alla corsa a scudetto, scusate, con il Napoli, dove ha riportato a Napoli il tricolore, tra l'altro conquistato con un calcio spettacolare e invidiato anche in Europa, dove probabilmente meritava di più, fino poi alle sue esperienze in cui non ha mai avuto paura di fare scelte forti, anche probabilmente quelle più scomode. Basti pensare, insomma, accantonare una leggenda del calcio italiano e bandiera romana come Totti, giusto o sbagliato che sia, quello lo lascio a voi, però insomma è qualcuno che non si fa mettere i piedi in testa. Non è un giochista estremo, però nemmeno un pragmatico che si fa non solo mettere i piedi in testa, ma proprio si fa anche giocare in testa. Non è sicuramente da lui, non si va a barricare in area di rigore, ed è un allenatore che vuole chiaramente controllo, organizzazione, ma soprattutto pretende rispetto, e rispetto da tutti incondizionati. Io spero onestamente che Luciano abbia chiesto delle garanzie, non tanto garanzie economiche o dal punto di vista contrattuale, ma garanzie vere, garanzie reali, cioè legate a un progetto di rifondazione che coinvolga tutto, e che coinvolga anche la dirigenza, anche i piani alti, perché possiamo raccontarci quello che vogliamo, ma Comolli non ci può venire a dire che il DS arriverà. Il DS serve, serviva ieri, e il fatto che non ci sia dà molta poca credibilità a questa nuova dirigenza in questo momento, nonostante chiaramente aspettiamo che ci facciano vedere di che pasta sono fatti. Ricordiamoci anche che questa freddezza che è nata tra Comolli e Tudor nell'ultimo periodo, che è stata descritta anche dai giornali, ricorda un po' troppo da vicino quella che avevamo appena visto tra Giuntoli e Allegri, conoscendo bene poi qual era stato il finale anche di quella storia, con un Allegri che viene cacciato via, e poi anche Giuntoli fa la fine dell'ennesimo epurato. Quindi bisogna stare molto attenti. C'è un segno abbastanza uh, un segnale abbastanza negativo, che la Juventus ormai ognuno sembra pensare un po' solo alla propria pelle. Quando lavori in un gruppo e ti devi sempre guardare alle spalle, si fa fatica a essere produttivi e a fare le cose fatte in una certa maniera. Tra l'altro, sentire che il gruppo, leggendo anche insomma Tutto Sport eccetera, ha girato le spalle anche a Tudor dopo che l'allenatore li aveva strigliati dicendo di non avere dignità dopo le ultime prestazioni, mi sembra un'assurdità, perché penso che siano stati fortunati. Se fossimo stati noi tifosi magari ad andare nello spogliatoio avremmo usato altri epiteti. Comunque significa chiaramente che in questa azienda, perché bisogna chiamarla così, non si può chiamare squadra di calcio in questo momento, al comando, alla presidenza c'è un commercialista, quindi è un'azienda in realtà. Sembra che chi dice la verità e prova a cambiare le cose, insomma, viene messo nell'angolo, accantonato, a volte anche punito o magari epurato, come è successo nell'ultimo periodo. Comunque sembra chiaro, insomma, Allegri, Motta e Tudor, tre allenatori diversi, con limiti, caratteri, colpe differenti. Secondo me Allegri va un po' differenziato, perché lui in realtà si trova in una situazione, dal punto di vista dirigenziale, come al solito, fatiscente, dove gli salta per aria il consiglio di amministrazione e lui si ritrova a fare tutto, quindi da quello che ha fatto fuori campo va ringraziato, poi in campo invece ha fatto male e peggio, e chiaramente ci si aspettava molto di più da uno che ha fatto la storia recente della Juventus. Comunque tutti quanti, tutti questi 3, per motivi diversi, sono stati abbandonati quando le cose andavano male, cioè tutti sono stati messi da parte, e
prima sono stati messi da parte dalla società, poi dalla squadra che gli si è rivoltata contro e quindi, per questo mi spiace dirlo, ma non può essere un gruppo di lavoro questo. Questa è un po' una cozzaglia di gente, soprattutto per quanto riguarda i calciatori, che in realtà fanno solo il proprio tornaconto. Cioè, ne abbiamo parlato ieri, ci sono più di 500 milioni di tifosi e c'hai più di 130 anni di storia e però alla fine quando ti metti la maglia per te è come timbrare il cartellino e andare a lavorare con rispetto di tutti alla standa. Quindi mi sembra che sia un po' problematico questo. Quindi domani comunque noi giochiamo e Brambilla sarà in panchina contro l'Udinese e ci aspettiamo, chiaramente tempistiche permettendo, che Spalletti sia in tribuna per sostenere la squadra e poi iniziare ufficialmente a lavorare in questo cantiere, perché di cantiere si parla, molto probabilmente giovedì. Sarà però comunque una partita di transizione, ve lo dico già, non fatevi aspettative perché la vittoria interessa più a noi tifosi che a un gruppo di giocatori pronti probabilmente a trovare l'ennesima scusa in caso le cose non vadano male, perché adesso avranno l'ennesimo appiglio che c'è stato il cambio di allenatore, quindi sono un po' in confusione. Ve lo dico subito che domani non pensate che andiamo a Udine e magari mi sbaglierò. Spero di sbagliarmi perché io spero che la Juventus vinca sempre, ma ho ancora qualche dubbio. Il contratto di Spalletti tra l'altro dovrebbe prevedere una permanenza fino a fine stagione con un'opzione per l'anno successivo in caso di qualificazione Champions League, che come vi dico sempre è la nostra panacea, perché se ti qualifichi in Champions League tutto va bene. Una formula chiaramente che ricorda in maniera anche un po' preoccupante quella offerta a Igor Tudor, che poi è stato riconfermato e ci ricordiamo bene che in realtà l'hanno riconfermato perché si sono guardati intorno, tutti erano spariti e qualcuno nemmeno rispondeva al telefono e quindi hanno fatto continuare Igor Tudor con i risultati che abbiamo visto. Comunque, sinceramente, a questo punto, io lo dico come opinione personale, dei contratti mi interessa molto poco. Mi interessa poco anche delle clausole, dei bonus, di quello che succede a fine anno, cioè ormai sembra un futuro lontanissimo perché seguire la Juventus in questo periodo è un po' un'agonia. Quindi, in un calcio dove oggi, pensate, un giocatore come Leao, se avete visto la partita del Milan pareggiata con l'Atalanta, beh, un giocatore come Leao dà la sensazione di scendere in campo quasi per un favore, fare un favore ai tifosi che sono lì, beh, i contratti poi insomma non contano più a nulla, sono semplicemente carta straccia e fanno più la fortuna di chi il contratto lo riceve e dei suoi come si dice, procuratori, che di noi che alla fine paghiamo i canoni per guardarci queste partite. Siamo in un'epoca calcistica di eterne promesse e rischiamo in realtà di rovinare anche talenti come Yamal che si attornano di questo insomma contorno di personaggi che sono marci in fermentazione e sono vittime anche di gestioni scellerate, perché sai a quell'età lì bisogna avere intorno gente un po' con la testa. Infatti Kenan Yıldız da quel punto di vista è molto fortunato che ha una famiglia con i piedi per terra a differenza di altre e questo è un po' quello che va anche a rispecchiare ciò che sta succedendo nella Juventus, dove in realtà di mele marce ne abbiamo anche parecchie. Comunque ormai credo che non sia più questione di un modulo o di tattica. È una questione in realtà di ordine, di rimettere ordine all'interno di questo gruppo, di disciplina, di rispetto non solo per la maglia, per la società, ma anche di rispetto di se stessi all'interno del gruppo, di rispetto per l'allenatore e di ricreare un gruppo insomma, di lavoro. E io voglio capire se finalmente Spalletti avrà il coraggio di riportare questa unità che manca alla Juventus da tanto tempo, se saprà punire chi fa il bulletto all'interno della rosa, si saprà valorizzare quelli nuovi e ridare anche un po' di dignità a una squadra che ormai non ha più da tanti anni e si squaglia come neve al sole. Comunque dai, in bocca al lupo Luciano, perché questa forse sarà la tua last dance alla guida di una squadra blasonata come la Juventus, però per chiamarla veramente così, The Last Dance, o per chiamarla l'ultima guida su una grande panchina, beh, dovrai riportarci in alto, altrimenti sarai un altro che si terrà al fianco di quelli che sono lì a aspettare la prossima chiamata. Ci sentiamo domani ragazzi, partita importante, come al solito Forza Juve, un bacio. Ciao.